Il fuoco non uccide un drago, bevolto fuoco mecembriaco La prima morte seria del cast No di loro disoccupato, il mutuo non sarà più pagato Ma è solo l'inizio Da adesso in poi io te lo dico Cagate sotto se è un preferito La sesta puntata della prima stagione del trono del muori Inizia con Ned che è sopravvissuto, che culo Sì vabbè ma te pare che crema il protagonista Ned sogna e parla nel sonno Sì Lianna sì, I promise you Lianna sì Si sveglia sopra un letto, e che cos'è? E la prima cosa che vede è Cesira Uomo fortunato E poi Robert Ah! Promise cosa? Ma niente Lo sai cosa ha fatto la moglie di questo metacagnaccio? E basta, perché devo pagare le colpe di mia moglie? Perché? Ha rapito mio fratello Nano Io so contento, magari lo crepa Grazie Kat, grazie Hai seguito il mio ordine Cattivi? Tutti cattivi? Cosa vi abbiamo fatto a parte tirare sotto tuo figlio? Vabbè Io sono la giustizia del re Io sono la giustizia, il dio di un nuovo mondo Cattivo, cattivo Pusso via E basta Fate pace, volemosebbe No, Gio mi ha fatto fare la fine degli Stark ai miei servetti Stark Perché tu, brutto lupo cattivo Uscivi ubriaco da un bordello E spingevi le vecchiette E rubava le caramelle all'orfanelle I tuoi uomini sono morti perché sono caduti dalle scale Sono così distratti Sono queste le risorse che porti dal nord? Credevo fossi un re Stabona Ha rapito mio fratello Sti cazzi, ma vabbè E ha attaccato l'altro Ecco, quello non te regoli Attenta Vuoi risvegliare il cervo? Dai a me l'armatura e metti gli slipini Ti ammasso Robert Bastardo Figlio della merda Non toccare Cesira Che era una carezzina Manco il sangue mi fa uscire Così mi onori Brava Cesira Mi hai da soddisfazione Zitta se non vuoi che ti onori di nuovo Sì sì, onorala di nuovo Tagliate onore Ar tre quattro onori Pure da mal rovescio Onori da mal rovescio Eh, cattivo Non si picchiano le donne Vuoi far così pure con gli Anna? Te faccio male Oh vedi come sto messo Tra la ragazza e il mio miglior amico Ste cose no Ho sbagliato a colpirla Brava Mo te taglio la mano però brava Ci sarà una guerra Oh vedi che è il nano Il fattore scatenante Il caterineffetta Ai massimi proprio Libera sto nano No Dai Non me vamo Guarda un po' E Jamie? C'ho i buffi coi l'annister Devi capire Mi hanno pagato la campagna elettorale Gli devo dare l'appalti Fate pace E vabbè Allora io andrei Eh no Decido io Tu resti a far il primo cavaliere statale Pagato dal comune Dammi una mano almeno te Dai Ma io non è che mi sento molto tranquillo A stare qui Io non ho mai amato i miei fratelli È brutto ma è così È brutto sì Ammazza veramente Ma perché no? Perché te stanno sul cazzo? Ma che vuol dire? Sono sempre i tuoi fratelli Vabbè sti cazzi Tu sei il fratello che ho scelto Te accolli Però Che vuoi da me io c'ho una famiglia Però E Ned ritorna primo cavaliere A tempo indeterminato Con i bonus tredicesimi e quattordicesimi Ma Io la caccia va Ok già Aspetta domani Torniamo all'esteros Oh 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 All'esteros Dove la calesbrinx Rimira i fossili Al Archeol Archeol Archeolosbrinx Ma no Vabbè Sta la taglio Lascia sta Archeolosbrinx Dai suoi numerevoli studi Che consistono nel nulla Mette le roccette Che valgono i soldi Sulla brace Così Ma si rovinano Sta buona Arriva la schiavetta boraccetta Che la chiama Calisi Lei non si è l'ancula proprio Cioè capito Lei Calesbrinx che fai Niente Poi Ma si ripiamola Adesso che scotta La schiavetta si preoccupa E gliela strappa dalle mani Bruciandosi Michele dice niente ancora Calesbrinx eh No sta buona Sto a fare gli esperimenti Ti sei bruciata Ti sei bruciata Ortacci tua Ma voi risponde No Ussioni di terzo grado Rovinata a vita Ma questa è la nascita Di un nuovo supereroe in città E si aggiunge un nome a Daenerys Daenerys Nata dalla finestra Dalla tempesta Scusa Calesbrinx del grande mare d'erba L'ignifuga Branna tira con l'arco Stavolta non me freghi Lo so che è un sogno Che poi è lo stesso identico sogno Strappato alla puntata Da un po' di tempo fa Come salvare minutaggio E non lavorare Minutaggio Andrà un po' avanti sto sogno? No Te lo fanno rivedere così Ma che cazzo muove arriva da fa? Odor No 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 niente Odor No non credo Non mi pare una buona idea Frate dai Odor No non c'entra in niente l'altro ieri Perché tiri sempre fuori l'altro ieri? Odor Odor Non riesco più a controllarmi Dalla vita in giù Succede Hanno pulito tutto Non c'è più la puzza Odor Vabbè vengo dai Bran Grazie alla nanotecnologia Riesce a cavalcare un'altra volta Ed è contento Mentre Tion e Rob parlano della guerra Che ormai è alle porte Dopo tutti sti bordelli Eh non si sono regolati eh E che dovrei fa? Richiami i vessilli Ma non posso richiamare i vessilli Ma sì che puoi che te frega Non mi pare il caso È tuo dovere difendere la casata Ma non è la tua casata How could this happen in Oh mortacci tu io te lo dà una mano E io adesso ho di fatta i cazzi tua Me I've made my mistakes Ma dove sta Bran? Bran è come tutti gli Stark Non ha una vita Ha un final destination Ed è solo un viaggio verso la morte Non una vita La prima volta che torna a cavallo La prima volta Barboni mi tracchi dal nord Che cazzo? Oh guarda Tonks Sempre a fagli i lupi Tonks Gli vogliono fotte tutte cose Ed intimano al piccolo lord di scendere No non scendo Ah mazza quanto sei coraggioso No è che non posso Ho capito L'onore ti impedisce di compiere questo gesto vile Ti ucciderò con rispetto No no è proprio non posso Il ragazzino fiero L'ho minacciato ancora così Ti stimo una cifra Scoprono le gambe E si accorgono del marchigegno Che non lo fa muovere Ah ma stai attaccato così Mi hai mentito Non sei coraggioso Ho già sentito di uno Stark Pieno di metallo Lui è Iron Brand Rapimolo che vale i soldi veri Robby riesce a trovare il fratellino E via con la battaglia Daglie Cosimo No no cioè Daglie Rob Daglie Cosi Rob Re del centro nord Rob e bra Con la spada E li sciotta tutti Al che Il capo brutto barbone Cambia strategia Voglio un cavallo e 500 dragoni d'oro in contanti Non farmi seguire dalla gendarmeria Arrenditi Sei circondato Stai bleffando Non c'è nessun Teon salva la situazione E sorride Sorrideva sempre Teon Una volta Rob ci dimostra Come prima Quando Teon cercava di consigliarlo Che quando gli fa un favore A lui gli ero del culo Eh se avessi preso Bran Ma che cazzo ti amo fa Aspetta che ci sei chieduti Ma che davvero Guarda caso è rimasta solo Tonks viva L'attrice quella un po' più conosciuta Era tutto un pretesto sta roba Per presentare il personaggio Entra a far parte del cast semiregolare Salvatemi la vita Lord Vabbè Come vabbè Vabbè E ok Fidamose dei brudi Che volevano rapire tuo fratello Anzi è stata lei avere l'idea Vabbè E poi il marito si chiamava Lupin La nuova tata Tyrion dorme E rotola Verso l'abisso ecco La guerra Parte la guerra La guerra totale No niente guerra E' così raga E' così Sassetto salvatore del regno Dategli una medaglia al valore Tyrion ha capito Che non panno avanti così E chiama Mord E dagli con le sottotrame Comicissime Quasi anni 30 Circo de una volta Il nano e il forzuto Siori e siore Siori e calesbre Vorresti diventare ricco Mord Noi siamo ricchi Di un po' Capisordi che c'ho Mi hai mentito Mentitore Impostore Ma mica qua E bugiardo Un millantatore Ma dove vai E basta Basta Sta scena per la sottotramacobica Una scena buttata Questa cosa Si ritorna da prototere Da aria e sirio forè Aria però vuole marirare la scuola C'ha la giustificazione Problemi familiari Ma serie Un piccina Sei turbata Sci Ha Sti cazzi Papino si è fatto la bua E' morto un personaggino Secondario E' facile fare le cose Quando tutto va bene Ma è dalla crisi Che nasce il genio Tu giochi con le bambole E i gattini Io odio le bambole E pure i gattini E i gattini odiano te aria Tu preghi gli dèi Antichi e nuovi E quanti sono Una comitiva dei dèi Prego frate No no piccina Lo sta per dire Sta per dire la frase Quelle che ti rimangono nel cervello Porco rollo Ora lo dice Esiste un unico dio E il suo nome è Eh Eeeh Ma oggi ha detto che spiegava Non ho studiato Il suo nome è Andava avanti col programma Ehm Il suo nome è Mai più No Il suo nome è Morte No Come no M Martin Esatto E cosa diciamo noi a Martin Ti prego un'altra stagione Che devo pagare mutuo Brava Torniamo adesso Con Daenerys Imbrattata di sangue Oddio Sta male Sta fomi da sangue Aiutatela Ah no E' incinta E c'ha le voglie De cavallo Lo so non dovrei Ma sono così buoni Crudi Questo in realtà E' tutto un rito Satanicissimo Che dà forza Al bambino I rimedi aulistici Magna le proteine Bella mia Che sa vera la profezia Calesbricks Versus food Fatto vero Sto coso è tipo una gelatina gigante Tipo gli orsetti di gomma Con tutto sciroppo sopra L'attrice ha detto Che il giorno dopo Stava una chiavica Te credo cazzo Non voglio immaginare La toilette Le donne non fanno la pupù Non è vero La profezia Che vede la nascita Dello stallone massimo Tra i due draghi Colui che riunirà Tutti i calasar Il re dei re Il cal dei cal Dentro il cal L'inception cal Si avvera Solo sette magni al core Se non no Biserys Non la prende bene La calesbricks Dopo un attimo Di attenzione Che ci deve sta per forza Non ci crede nessuno Ma Oddio sto a pomitare Non è vero Infatti non è vero Gliela fa Ma che ce ne sta Mica un altro Ma dopo come me so Combinata Un fazzolettino La profezia è compiuta Questo bimbo Sarà lo stallone Che figata Che monta il mondo Che Aspetta cos Avrà un rapporto Sessuale col pianeta O è una metafora Per di che lo conquista Cosa conquista Il trono di spade Sì sì il trono di spade Sì lo conquista Il trono di spade Il divano dei cortelli Tutti i mobili ferrosi Che te pare Ma daie E pure il mondo Daie E poi se lo incula Porch E si aggiunge un altro nome Alla calesbricks Daenerys Targaryen Nata dalla tempesta Calesbricks Del grande mare d'erba La donna ignifuga Suocera del pianeta Caldroga è molto fiero Oppure sta affatto fracico Lo sguardo è quello Non lo so Giro d'onore Tipo donna trofeo E tutti felici Non sei contento mi sei? Dove è andato? È andato a fregarsi Le uova di drago I brillocchi che valgono L'avevo detto io L'avevo detto E cala Ladro Criminale La polizia Arriva Gioro Orsetto del cuore Mormont A interrompere il misfatto Posa le uova No Posa le uova Io sono l'ultimo E' vero E' pieno così Di una grande dinastia Ma che è una responsabilità eh Qui sennò si perde il cognome De famiglia Posa le uova Se vuoi puoi avere mia sorella Quasi quasi No devo essere forte Te taglio le mani Va bene va bene Comunque non è cattiveria eh Ma viseris Ci avrebbe un po' ragione Il patto era Te sposi mia sorella E mi dai il sedile dei cortelli Il trono del muori Il trono delle spade Ma qui se lo stanno scordando A viseris Chiamate gli avvocati Gli avvocati mitracchi Gli avvottracchi Gli avvottracchi Aridaglie con le sottotrame comiche Mord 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 Che cosa vuoi Che cosa vuoi Il possesso E' un concetto astratto Tu madre astratto Come cazzo ti permetti No vuol dire che ce li ho i soldi Te li do Ma nemmeno voglio essere liberato Ma tu sei libero Momento di gloria per Muard Ma il mentalismo di Tyrion Ha la meglio E lo applaudizza male Con le parole Non che ci voglia sto gran fenomeno Ma comunque Io sono Tyrion Figlio di Tywin Tywin forse Devi portare un messaggio e basta E quando mi libereranno Oro Messaggio libero oro Messaggio oro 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 per te E qual'è il messaggio? Voglio confessare Me lo potevi anche dire Senza promettermi loro Cioè questo Volevano sentire Io lo dicevo uguale Che? Vado vado Mi raccomando i soldi Aspetto il cro Comincia il processo Di Tyrion Presiede il giudice Harry Nellichelli No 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 Eh in vita Ho fatto tante cose brutte Ma proprio brutte brutte Ho detto bugie Ho tradito Sono andato a puttane Ho bevuto vino Ho tradito le puttane Ho bevuto le bugie Non mi sono fatto manca niente A sette anni fregai vestiti A una servetta Che poi dovette tornare Nuda al castello L'ho inventata io La Walk of Shade A dieci anni Mi si la merda Negli stivali De mi zio Il padre di Lancel Una famiglia bullizzata Da generazioni LOL A dodici anni E gli aculai Nella zuma e basta Ma non ti ho detto Quella dell'asino L'alveare Elton John E la bombola d'ossigeno Rotfl Non lo voglio sapere Io sì Io sì Praticamente Alla coda del Ton John Facevamo esplodere la bombola Che ho attaccato l'asino Nell'alveare Ti hai accusato Di aver cospirato Per uccidere mio figlio Bran piccino E fin qui Hai la taga È una prova circostanziale Del cazzo Ma ce può sta E di aver ucciso John Arryn Ma perché? Ma le prove? Non ce so Zero Non c'èmo niente Contro le idee Ma proprio Manco che tu Ci abbia mai parlato Con John Arryn Però non c'è proprio senso Che l'abbia ucciso tu Ma allora perché mi accusi? Perché dobbiamo dare la corpa a qualcuno Eh? Siamo le sorelle toccatelle Ah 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 È stato lui Sicuramente Ah forse no Ma sti cazzo Dai Ah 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 Che è? C'è No no Io desta cosa Non so niente Mardrop A riportarlo nelle celle E quindi questa è la giustizia Nella valle dei della valle Dei cavalieri della valle Io disconosco questi reati E voi mi lasciate morire nelle celle trolline Io esico un processo in nome delle leggi del re Vabbè allora Le leggi del re Se un processo vuoi Un processo avrai Porta della luna Vieni a me Niente Sempre precipizi Non si scappa Ecco il processo Mio figlio ascolterà quello che hai da dire E deciderà Fine delle regole del processo Mi scusi lei ma ha un master in diritto? No Laurea in giù di spidenza? No Diploma di liceo classico? No Terza media? Io studio a casa Sì ma che cazzo di processo è? Un processo equissimo Io invento un altro tipo di processo Ed ecco il cavillo legale massimo Che se c'è fosse in Italia Lascia sta Ammazzate quello portaburo Il processo per combattimento Dove l'attore e il convenuto Semenano Chi vince ha ragione Non fa una piega Come la storia ci insegna La scrivono i vincitori Le sorelle toccatelle Se guardano come per dire Questo c'è super a follia Vuoi combattere? Sì Te? Certo Non giudicarmi dalla stazza Ma hai sentito parlare di Yoda? Oh wow Fico Ma di che faccio dieci passi C'ho il fiatone Scelgo un campione Che combatta al posto mio Ed è Nomination E' un beh Jamie Lannister Sei stato nominato Ma quello sta in culo al mondo Sessos Vesteros E mandati i corvi no? Ce vuole troppo Ma di che Nella stagione 7 C'ho uno o due transizioni Due Transizione Corvo Transizione Jamie Eriamo fra dieci minuti No Qua famo le cose belle Fatte lente Con karma Ah ok Qualche volontario? Un attimo Mi batto io per il nano Bron si fa avanti A risolvere la situazione Questo è Bron Quello che risolve Sono Bron Risolvo problemi Ci spostiamo nelle foreste del re Dove Robert è a caccia A caccia Io immaginavo loro sui cavalli Con i cani Una roba grossa Cioè ma Invece sono in quattro Di cui uno È l'addetto vino Il 25% delle forze armate È per portare il vino Che girano così È una scampagnata Non è una battuta di caccia Ma almeno i cani Ma almeno i cani Sei guggi Va bene L'atmosfera è goliardica E per goliardica Intendo che il re è embriaco fracico E si parla di cose da uomini Renly Ti ha sempre trombato Una delle terre dei fiumi Ehm Sì sì Proprio Assecchiate Che belle donnine Che tempi quelli Che guerre E che vino Vino Renly però è inquieto E sbotta Ma quali tempi? Quella della guerra Dove morivano donne e bambini E si davano fuoco alle cose O quelli del re folle piromane Dove morivano donne e bambini E si davano fuoco alle cose O quelli ancora prima Dei draghi Che facevano i barbecue umani Dove morirono donne e bambini E si davano fuoco alle cose E poi le donne Che schifo Bleh Eh? Morivano donne e bambini E si davano fuoco a cose Oh ma stai calmo Stavamo tanto rilassati Cioè sì Che cazzo c'è che non fa? Non lo so Lora se mi ha detto cose Beva ma stai Non ci ha pensato Oh mossi Cinghiale a me Parlando di terre dei fiumi Una delegazione proveniente da lì Fa visita al primo cavaliere Cosa volete da bello? Ci hanno devastato la vita E qua non te sbagli Mai una bella notizia eh Mai Non te dico che gli hanno fatto Perché mi pia male Solo a pensacce Non lo voglio dire Ma chi è stato? Avevano degli emblemi Eh? Dei vessilli What? Stemmi No non ho capito Pezzi di stoffa Con i disegni di sopra Ah no Ma hanno lasciato questo Beh E chi mi chiede? E all'uso calabrese Significa che dorme coi pesci Obbiettione No È tutto un blef Per dare la colpa ai talli Colpevoli di aver rapito il nano Ah non ho lasciato questo segno Ma in realtà è stata la montagna Gregor Clegane Perché? Dicono che è stato un uomo grosso E quindi è Gregor Vabbè Vabbè Plotwist è stato Thor Non sospettano niente La montagna Il cane di Tywin Lannister Che non ha preso benissimissimissimo Il rapimento del figlio Quello è venuto peggio Però è sempre suo figlio La montagna Quella personcina pacatina Che voleva fare secco Il protettore del sud Perché non sa perdere E che abbiamo lasciato andare così Senza manco una multa Cioè capito? Chi l'avrebbe mai detto Che era un tipo così violento? E vabbè succede Giusto primo cavaliere? So ragazzi Ragazzi Un Ned versione Dr. House Stark House Stark È la casata sua È d'accordo Sì sì Senti Senti eh Senti eh Io Ned Stark Primo cavaliere del re Gli elevo tutto peggio D'Equitalia Terra, titoli, castelli Pignoramenti Mobili Gessioni del quinto E lo condanna a morte Combo Ned Bravo Ned Cattivo che cattivi Paisello è turbato Lord Beric Dondarrion Ma tu chi cazzo sei Lord Beric Dondarrion Ah ok Vai e fai il culo Eh Farò proprio questo Paisello è turbatissimo Non ho finito Manda un corvo a Tywin Lannister Digli che deve gore qua Prova a fregarmi i soci rotalli Eh Io mica me sto zitto eh Non me starò zitto mai Mi dovranno tagliare la testa a morte I freebooter I freebooter dai talli Occhio Tywin Lannister è forte E sti cazzi Il processo a Tyrion I processi belli Inizia Il cavaliere Arryn è molto bro E onorevole Bron un pochino meno Gli tira roba Va in giro Oh no no Noi siamo gli spettatori Torna giù Torna giù L'accusa è implacabile Ma Bron respinge tutte le arrynge E con piccole testimonianze Piano piano intacca la strategia Del pubblico ministero Che però non ci sta Sei peggio Devo un karma Siamo di fronte alla prova schiacciante Il processo è finito Che demo fa? Eh? Che? Sta a parlare con me? Vai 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 sti cazzi E vabbè No piccolo angelo Abbiamo perso raga Non hai combattuto con onore No no Però lui è stato bravo Capito? Bravo Tyrion è libero Dalle accuse infamanti E come promesso Consegna la sacca d'oro Ed è così che finisce La lieta novella Del carceriere Ad approdo del re Sansa e la zia comare italiana Anni 50 parlano E Sansa se la sente molto Paris Hilton Riccanza Ma tu li hai i capelli? No guarda so pelata Da dove vieni? Da un piccolo paese Vabbè sti cazzi Oh Sansa Temeno che la cucchiara Scusa Il principe arriva Ad interrompere il battibecco E sfodera la tattica Sersi Ho sbagliato A comportarmi così Ma si Non lo so se te perdono Ti ho portato i chili d'oro Come regalo Perdonato Perdonato tutto Un giorno sarai regina Sei la mia signora Ci sposeremo nella sala del trono Tutti si inginocchieranno a te Saremo su tutte le riviste Colpo di grazia Incesti fair Ti do fuoco Sorrisi e ambizioni Ma non gli vuoi di ste cose? Sansa mu esplode Ti amerò per sempre Smacchete Persa Persa per sempre Quando la richiapimo Rossa si trasferisce a sud Perché la guerra è alle porte Tyrion Come abbiamo visto nella puntata prima Porco Tion Come abbiamo visto nella puntata prima Ha preso sta relazione Nel verso sbagliato E la insegue al grido di Non me la sa Vado a fare i sordi Non mi trattenere Devo inseguire i miei sogni Ma io ti amo E vabbè Almeno fammela vedere l'ultima volta Pagami amore Chi è? Becca Le storie d'amore belle Dottor House Stark Informa le figlie Che devono tornare a nord Bravo Ned Gli ha fatta Perché non è sicuro No E cala Sta per morire male Vada ferita Io lo sapevo Sta per morire No E Geoffrey Lo faccio per voi Ma io le mie lezioni Da killer pazzo Ma sti cazzi Devo diventare regina Quando sarai grande Sposerai un uomo forte E gentile Che ti tratterà bene Che risponderà alle chiamate Ti ascolterà Tipo Giora Ma piadono te Il sottone poraccio Io voglio quello stronzo Che sparisce per 3-4 giorni E poi lo devi chiamare Preoccupata Perché non si sa Che fine ha fatto What? Cosa? Io farò tanti figli biondi Leoncini Simba Se mai servi Ma servi cosa? Non somiglia per nienta Qua porpetta Non somiglia per nienta Qua porpetta Oddio Ci è arrivata la ragazzina Prima di me L'ha capito prima Sansa di me Che non ho fatto altro Che cerca la verità In tutto sto periodo Ned sfoglia nuovamente Il libro che stava leggendo John Arryn Prima di morire Quello che gli aveva prestato Paisel Cosa un barate Un capelli neri Tizio un barate Un capelli neri Caio un barate Un capelli neri Giuseppino un barate Un capelli Cancelletto 0 0 0 0 0 0 0 Robert barati Un capelli neri Geoffrey Tommen E Mersella Barati Un capelli biondi E Mendel Mentirel Io lo sapevo Adesso Si festeggia E tutti sono contenti Anche la Galesbrings Finalmente ha trovato Un posto nella società E ride Che bella una donna Quando ride Quanti progressi Dalla puntata 1 Entra di series La Galesbrings Non ride più John Arryn A palo prima che fai cazzate Non toccare il traco Il traco armato Avvai sto trac Che non puoi girare armato Mo te scannano Ridono Voi mi dovete dare la corona Erano i patti Non è cattiveria Ma quest'uomo ha ragione Te stupisci che rosica Se lo tratti a talli in faccia Perché so pesci Tagli a talli a pesci in faccia E infatti il call risponde Che schifo Ho sporcato To cazzo Esaurimento nervoso per Viserys Sta buono Ci fanno secchi Eh no Stavo nella città sagra Non possono spargere sangue Ho pensato a tutto Sono intelligente Guarda che piano Che fatto Voglio la mia corona O la spanso Non questa Che al drogo allora Recepisce la richiesta Che ha detto Che avrai la tua corona Che bello L'aveva promesso Ed è vero Plot twist non va come Viserys voleva Mannaggia eh Spessano il braccino Hai La bua Cal drogo si slascia la cinta d'oro E la mette nel carderone L'oro non si scioglie così velocemente A quella temperatura E non diventa così Ma è un altro discorso E via con lo sciampino Frase sue Che ha la Hasta la vista baby La corona per il re Così sarà ancora più biondo Ma tranquillo fratello Stanno a gioca Siamo draghi Non se scottamo Non ce ne riguarda Ah, allora non era un tracco Sì ho capito ma era tuo fratello Il fuoco non uccide un tracco Ma l'unico tuo parente che sappiamo Fino ad essere morto Fuoco, tracco, uccide Aveva anche ragione Tracco, fuoco Oh, se non frega un cazzo a te Figurata a me Fine Allora, primo Ci stanno modi più economici Per ammazzarlo Non ci credo che vuol lasci là tutto quell'oro Secondo Il primo morto Tra i personaggi principali Attio piccolo angelo Trago, vi verna Goodbye, sweet prince Reder carretto Insegna i set a morire Anche se avevi ragione Grazie Grazie.